Ragazzi, la colpa è tutta della madre di Kyle! Gitto, Cartman! È stata la mamma di Kyle a fondare quella stupida associazione solo perché è una grossa, grossa, stupida... Devo dire, Cartman! Non farlo, Cartman! Non farlo, ti avverto! Ok, ok. Sono stufo di sentirgli dire che mi ha... Mamma di Kyle, la troia è che più grande al mondo non ci sta, quella troia è super troia è quelle troie pure... Chiudi quella bocca del cazzo, Cartman! Troia, criudi, eppure martedì eppure stamattina troia è per cambiare vega troia reale è domenica mattina Forza e conoscete le parole la mamma di Kyle, la troia è che più grande al mondo non ci sta, quella troia è che troia è la tro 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 troia troia quella è quella mamma di Kyle una troia questo è Se andate in giro per il mondo tutti i bambini fanno così ma pachi hydano troia troia tre la blu è proprio vero troia La più grassa troia che c'è! La più grassa che c'è! Che c'è? Oh, che c'è!